Il Politecnico di Torino è tornato sull'isola di Coluccia per continuare il suo progetto riguardante le rilevazioni della qualità dell'aria. Il team di ricerca è composto dalla professoressa Marina Clerico e due borsisti, Davide Gaglione e Vincenzo Vaccaro. La professoressa Marina Clerico è arrivata sull'isola l'11 marzo e ha lavorato all'installazione delle attrezzature necessarie per la rilevazione della qualità dell'aria. La campagna di questa settimana, diciamo di questi giorni qua, è una campagna che va a ricoprire il periodo invernale, della valutazione più ampia sulle diverse stagioni, per cui abbiamo fatto l'autunno, l'inverno e faremo poi primavera-estate. Anche se è una situazione magari invernale, non esattamente quella standard con la neve, però le condizioni invernali ci sono, nel senso che rispetto proprio con il vento abbiamo avuto delle mareggiate di nuovo, c'è la situazione per esempio della forte piovosità di questi giorni passati che ha portato il terreno per noi fortunatamente a essere molto umido, per cui noi in questo sia nella fase autunnale che nella fase invernale riusciamo a vedere le polveri quelle legate principalmente al mare e non invece le polveri terrestri, e questo per noi è un passaggio importante. Stiamo misurando l'aerodispersa e in questa campagna di misura in modo particolare stiamo andando a misurare le particelle aerodisperse in tutte le diverse frazioni, quindi dalle più grandi, le polveri totali, il PM10, PM4, PM2,5, PM1 e le polveri, il conteggio delle polveri totali, nonché nella parte finale della sonda di captazione dell'aria c'è un filtro che ci permette di fare le analisi chimiche e quindi di leggere non solo quantitativamente quante polveri ci sono, non solo essere capaci di dare una diversa curva granulometrica per le diverse condizioni sia ambientali sia stagionali, ma anche andare a leggere la composizione di queste polveri. Nel momento di fortissimo vento che abbiamo avuto a novembre, di questa tempesta, e quindi in quei giorni specifici, ciò che prevaleva nei termini più assoluti praticamente era il cloruro di sodio. Quindi abbiamo constatato che effettivamente c'erano le polveri, no, dell'acqua salata, però ci dice che il metodo, no, ci permetterà poi nel momento in cui ci sarà presenza di altro materiale di poter poi individuare. Questa analisi a Coluccia è un'analisi che da una parte ci porta a fare delle valutazioni su Coluccia stessa, ma è un qualche cosa che per noi è importante perché ci rappresenta in qualche modo lo zero, no? Ci rappresenta il dato di una condizione naturale, non antropizzata e tra l'altro senza, in questo periodo, in queste due stagionalità, senza l'intervento delle polveri terrestri, per cui questi elementi sono elementi per noi importanti per andarli poi a confrontare con altre condizioni. Abbiamo una tesi di laurea che si sta chiudendo il 28, quindi con Nicole che si va a laureare, e in questa tesi è proprio riportato e analizzato il confronto fra queste due condizioni estreme, quelle di Coluccia, quindi un'area costiera e naturale, e la zona metropolitana di continente di Torino, che purtroppo per noi a Torino è fra le più inquinate d'Italia ed Europa. Ecco, quindi il confronto fra questi due estremi non è per dire guarda, no, da palissiano l'uno è pulito e l'altro no, ma è per capire quali parametri di fronte all'inquinamento si vanno a muovere rispetto agli altri, quindi quali sono le metodologie di valutazione poi anche nelle condizioni miste, che possono per esempio essere delle zone costiere inquinate. Davide Gaglione e Vincenzo Vaccaro sono arrivati sull'isola il 15 marzo, dando il cambio così alla professoressa Marina Clerico. I due borsisti hanno quindi continuato la raccolta dei dati, integrando con altri tipi di rilevazioni fatte in diverse zone dell'isola. Un contaparticelle
e conta e calcola il PM2,5 e il PM10. Adesso si sta ancora settando e poi prenderà ogni 2 minuti switch automaticamente da solo tra 2,5 e 10 attraverso questa testa di campionamento qua. E qui dietro abbiamo il sistema di filtri e della camera ottica che serve per appunto analizzare il flusso che è stato campionato. Questo qui è uno strumento ottico, quindi la misura la effettua in automatico rilevando il particolare dalla testa di campionamento, però all'occorrenza può essere anche utilizzato come un gravimetrico. Infatti all'interno di questa scatolina qui può essere inserito un filtro per poi fare delle valutazioni di tipo chimico. Il 18 marzo, al termine del lavoro, Davide e Vincenzo hanno smontato l'attrezzatura per poter tornare a Torino. Questo progetto di ricerca è di fondamentale importanza per comprendere la qualità dell'aria sull'isola di Coluccia e poterla poi confrontare con altre zone a maggior inquinamento atmosferico come le aree urbane. Grazie al lavoro della professoressa Marina Clerico e dei due borsisti Davide Gaglione e Vincenzo Vaccaro, supportati da Sabrina Rossi durante la loro trasferta qui sull'isola di Coluccia, siamo un passo avanti nella ricerca di una soluzione per preservare l'ambiente.